Gloria al Signore. Apriamo la Bibbia, leggiamo un passo nel Nuovo Testamento, in Matteo, capitolo 26. Parliamo di un'esperienza difficile che Gesù ha vissuto. Matteo capitolo 26 dal verso 36. Fino al verso 56. Matteo 26, capitolo 26 dal verso 36 fino al verso 56. Dio sia lodato. Allora Gesù andò con loro in un potere chiamato Getsemani e disse ai discepoli: sedete qui finché io sia andato là e abbia pregato. E presi con sé Pietro e i due figli di Zebedeo, cominciò a essere triste e angosciato. Allora disse loro: l'anima mia è oppressa da tristezza mortale. Rimanete qui e vegliate con me. E andato un po' più avanti, si gettò con la faccia a terra, pregando e dicendo: Padre mio, se è possibile, passi oltre da me questo calice, ma pure non come voglio io, ma come tu vuoi. Poi tornò dai discepoli e li trovò addormentati e disse a Pietro: così non siete stati capaci di vegliare con me un'ora sola? Vegliate e pregate affinché non cadiate in tentazione. Lo spirito è pronto, ma la carne è debole. Di nuovo, per la seconda volta, andò e pregò dicendo: Padre mio, se non è possibile che questo calice passi oltre da me, senza che io lo beva, sia fatta la tua volontà. E tornato li trovò addormentati, perché i loro occhi erano appesantiti. Allora, lasciatili, andò di nuovo e pregò per la terza volta, ripetendo le medesime parole. Poi tornò dai discepoli e disse loro: dormite pure oramai, riposatevi. Ecco, l'ora è vicina, e il Figlio dell'uomo è dato nelle mani dei peccatori. Alzatevi, andiamo. Ecco, colui che mi tradisce è vicino. Mentre parlava ancora, ecco arrivare Giuda, uno dei 12, e insieme a lui una gran folla con spade e bastoni da parte dei capi dei sacerdoti e degli anziani del popolo. Colui che lo tradiva aveva dato loro un segnale, dicendo: quello che bacerò è lui, prendetelo. E in quell'istante, avvicinatosi a Gesù, gli disse: ti saluto, maestro, e gli diede un lungo bacio. Ma Gesù gli disse: amico, che cosa sei venuto a fare? Allora, avvicinatisi, gli misero le mani addosso e lo presero. Ed ecco uno di quelli che erano con lui, stesa la mano, prese la spada, la sfoderò e, colpito il servo del sommo sacerdote, gli recise l'orecchio. Allora Gesù gli disse: riponi la tua spada al suo posto, perché tutti quelli che prendono la spada periranno di spada. Credi forse che io non potrei pregare il Padre mio, che mi manderebbe in questo istante più di 12 legioni d'angeli? Come dunque si adempirebbero le scritture, secondo le quali bisogna che così avvenga? In quel momento Gesù disse alla folla: voi siete usciti con spade e bastoni come contro un brigante per prendermi. Ogni giorno sedevo nel Tempio a insegnare e voi non mi avete preso. Ma tutto questo è avvenuto affinché si adempissero le scritture dei profeti. Allora tutti i discepoli l'abbandonarono e fuggirono. Amen. Fin qui la lettura della parola del Signore, che in questa sera ci ricorda
il momento cruciale del suo ministero, l'inizio del momento cruciale del suo ministero. E prima di andare in croce abbiamo cantato Egli sa il futuro, vero? Egli conosce il futuro, e anche in quel momento, mentre era uomo, era anche Dio. Gesù, vero uomo e vero Dio, era in quel momento sulla terra. Nel suo essere uomo ha sofferto come può soffrire ognuno di noi, sia emotivamente e sia fisicamente. La scrittura ci dice che non c'è nulla che il Signore non possa simpatizzare con noi, perché Egli ha provato ogni cosa in quanto uomo. Non c'è nulla che Egli non possa capire. Tutto ciò che ci riguarda, Egli lo può capire. A volte pensiamo, nessuno mi può capire. E io dico, ti sbagli, perché Gesù ti può capire. Amen. Gesù è stato particolarmente angosciato. Ha vissuto un momento di profonda tristezza e ha confessato ai suoi più intimi discepoli che l'anima sua, dice, l'anima mia è oppressa da tristezza mortale. Tristezza mortale. Ci siamo sentiti così qualche volta? Dio ne conosce i motivi. Io non li conosco, posso sapere i miei motivi. Ma una cosa so. Gesù è il Maestro. E Lui ha affrontato quel momento difficile della sua vita chiedendo aiuto al Padre. Ha chiesto aiuto anche ai Suoi discepoli. Ma in realtà l'aiuto che Egli ha chiesto ai Suoi discepoli non si è rivelato poi un aiuto efficace. Qual è l'aiuto che ha chiesto ai Suoi discepoli? Venite con me sul Getsemani. Aiutatemi a pregare. Mettetevi qua e pregate. Io mi allontanerò da voi e pregherò anch'io. Aiutatemi a pregare. Pregate anche voi. Amen? Amen. Come era umile Gesù. Alleluia. Amen. Aiutatemi a pregare. Gesù si allontanò e pregò il Padre. Sapeva quello che doveva patire da lì a poco. Io credo che soffriva non solo in vista del dolore fisico che avrebbe dovuto patire da lì a poco, ma prima di questo dolore fisico c'era un dolore interiore nel suo cuore che riguardava il tradimento di uno dei suoi amici, Giuda. Spesso ci soffermiamo sul dolore fisico di Gesù, no? Ma vogliamo soffermarci sul dolore al cuore di Gesù? Giuda lo aveva tradito e lui lo sapeva. Amen. Chissà come si sarà sentito il Signore. Alleluia. Gesù ha amato Giuda, allo stesso modo di come ha amato tutti gli altri 11, anche se poi fu accusato di avere un preferito, no? Giovanni. Pietro gli domandò, Signore, ma di lui che ne sarà? Tu pensa per te, disse Gesù. Se io voglio che rimanga finché io ritorni a te, che ti importa? Tu fai il tuo percorso. In realtà Gesù non aveva preferenze, come non ha preferenze neanche tra di noi. Gesù ci ama allo stesso modo. Gesù sa amare. Alleluia, a volte anche come genitori siamo accusati, tu vuoi bene più a quello che a me. Vi è capitato come genitori? Ma allora siamo sulla stessa barca.
Tu perché a lei non gli dici niente, a me? Io credo che un genitore ami tutti allo stesso modo. È vero? Però è vero che ognuno di noi è diverso. Era diverso Pietro, era diverso Giovanni, era diverso Giuda. Gloria al Signore. E Dio sa come trattarci, come prenderci, e sa quello che chiede a ognuno di noi, che può chiedere. Alleluia. Quello che ha chiesto ai suoi discepoli, a Giacomo, a Pietro e a Giovanni, figli di Zebedeo, no? Era di aiutarlo in preghiera. Erano forse quelli che lui reputava più forti spiritualmente, ma che poi si sono dimostrati deboli come gli altri. Vegliate, pregate con me. Appena finì la sua preghiera, tornò a trovare i suoi discepoli e li trovò addormentati. Stava per essere tradito, stava per essere arrestato, stava per essere umiliato, stava per essere offeso, stava per subire dolori fisici, e in più chiede aiuto e non trova l'aiuto di cui aveva di bisogno. Fu lasciato solo, come a volte ci sentiamo soli. La realtà, fratelli e sorelle, è che noi ci sentiamo soli, ma soli non siamo, perché il Signore è sempre con noi. Ma in quel momento Gesù uomo fu veramente lasciato solo. Amen? Gloria al Signore. E poi sveglia i suoi discepoli: svegliatevi, vegliate, pregate, affinché non cadiate in tentazione. Perché dice questo? Stava dicendo questo perché lui stava sperimentando questo. Gesù stava cadendo in tentazione. Gesù uomo era tentato a rifiutare tutto quel dolore, tutto quello che doveva patire. Però l'amore verso il Padre ha preso il sopravvento. L'ubbidienza verso il Padre è stata predominante. Si è umiliato davanti al Padre. La richiesta fu: Padre, ti prego, fa che questo calice di dolore io non lo beva. Quanto dolore immeritato. Io non merito tutto questo. Ma pure sia fatta la tua volontà, Padre. Amen. Alleluia. Altrove è scritto che sudava, e talmente era in tensione che sudava sangue, per farci capire la tensione che egli ha provato in quel momento. Eppure, grazie a Dio, umiliandosi, affidandosi la sua preghiera al Padre, ha trovato la forza nell'ubbidienza. Amen? Alleluia. Per 3 volte pregò, per 3 volte tornò dai suoi discepoli, per 3 volte li trovò addormentati. L'ultima volta dice: beh, ormai riposatevi pure, ormai tutto deve avvenire quello che deve avvenire. Non può essere rimandato. Riposatevi, sono pronto. Alleluia. Si avvicina Giuda, l'amico traditore. Aveva dato un segnale a quelli che dovevano arrestare Gesù: quello che io bacerò sarà lui, prendetelo. Si avvicina Giuda e gli dà un lungo bacio. E Gesù lo chiama ancora amico. Che stai facendo, amico? Gloria al Signore. Fu arrestato. E vennero a lui non con 2 o 3 persone,
vennero tante persone armate di spada e di bastoni per prendere un uomo solo. La scrittura ci dice che uno di quelli che erano con Gesù reagì. Fu Pietro. Altrove è scritto che Pietro non sguainò la spada. Lui che era un uomo istintivo, agiva d'impeto fino a quel momento, poi impara ad essere controllato invece dallo Spirito Santo. Ma fino a quel momento è un uomo istintivo, sguaina la spada, interviene per difendere Gesù e taglia l'orecchio a Gesù. Poi è scritto nel Vangelo di Luca, credo, che poi il Signore interviene e fa un miracolo, sana di nuovo l'orecchio a quell'uomo. Fino all'ultimo il Signore è sempre disposto a fare miracoli, non solo a chi merita, a chi non merita. Nessuno merita, possiamo dire che nessuno ha meritato, nessuno merita, ma Egli fa miracoli. Amen. Alleluia. E dà una lezione ancora a Pietro: fermo, non sguainare la spada, perché chi usa la spada morirà per essa. Gloria a Dio. Deve avvenire così. Dobbiamo adempiere alla scrittura. Tu pensi che io non possa pregare il Padre e dire al Padre: mandami una schiera di angeli che uccidano tutti questi nemici, ma non lo farò, perché io mi offrirò in sacrificio. Io reagirò, mi opporrò a quest'odio con l'amore. Amen. Alleluia. E così, fratelli, dobbiamo fare anche noi. Dobbiamo opporci all'odio non con altro odio, ma con l'amore capace di perdonare, l'amore che lascia tutto nelle mani del Signore, l'amore che tante volte fa pensare ad altri, agli altri: io posso fare di questo quello che voglio. Vi è capitato? Nella mia vita mi è capitato, proprio perché non ho reagito a tante situazioni, sono stato zitto, ho subito tante offese. Mi sono sentito dire: a te si può fare tutto quello che vogliamo, però la verità è che io sono nella grazia di Dio e servo il Signore e gli altri no. Amen. Quindi l'amore di Dio ci porta anche a non reagire, fare in modo che gli altri pensino che possono fare di noi quello che vogliono, ma noi sappiamo dentro di noi che siamo protetti da Dio, che Dio pone dei limiti, è vero? E se anche Lui decidesse che dovremmo subire, qualcosa di grave, sappiamo che il regno dei cieli è aperto per noi. Amen. Così Gesù sapeva che da lì a poco Lui avrebbe lasciato la sua natura umana, avrebbe lasciato il mondo dal punto di vista fisico, avrebbe finito di soffrire come uomo e sarebbe ritornato di nuovo nella sua gloria, che Egli ha lasciato per amore dell'umanità. Amen, gloria al Signore. E tutto questo è avvenuto affinché si adempissero le scritture dei profeti. Tutto quello che è avvenuto doveva avvenire. Qualcuno, parlando del Signore, mi ha domandato: ma perché Gesù ha voluto soffrire? Gli piaceva soffrire, gli piaceva morire, poteva fare in altro modo, no? Lui è Dio, poteva fare in altro modo, alleluia, ma facendo in quel modo ci ha dato una grande lezione di ubbidienza, di sottomissione, di amore, vero? Ma soprattutto queste cose, sopra tutte queste lezioni, egli ha adempiuto la legge. Amen. E la legge richiedeva un sacrificio. Quando si sbagliava, c'era il peccato, il sacerdote per il popolo offriva in sacrificio un animale.
In questo caso l'umanità ha sbagliato, vero? Alleluia. E Dio si è fatto sacerdote per noi, si è fatto offerta, amen, per noi. Egli da Dio si è fatto uomo ed è diventato anche sacrificio. E il suo sacrificio è stato così potente, autorevole, da togliere tutti i peccati dell'umanità, passata, presente, in quel presente e ancora nel nostro presente e ancora nel futuro per quelli che ancora accetteranno Gesù nella propria vita. Amen? Gloria a Dio, questa è la risposta. E Gesù, dopo quel momento, fu abbandonato da tutti. Tutti fuggirono. Gloria al Signore, grazie a Dio. Lui non è fuggito. Si è lasciato prendere. Fate di me quello che volete. Sono stato con voi. Tanti avete avuto le occasioni di prendermi, non avete voluto. Non avete voluto, non avete potuto. Perché il Padre, Dio, non lo permetteva. Adesso è permesso, potete fare quello che volete di me. E così è stato preso. Dio lo ha permesso. Si dice nel mondo non cade una foglia, vero? Senza che Dio ne sappia o lo permetta. Tutto quello che accade, sappiate che accade nella tua vita per uno scopo. Scoprirai dopo qual è lo scopo. Ma intanto mentre ti accade quello che tu pensi che sia difficile da superare, sfrutta l'occasione per imparare di più a conoscere il Signore e fare in modo che Egli sia più intimo con te. Identificati con Cristo. Amen. Sopporta ogni cosa. Amen. Credi in Gesù. Abbi fede nel Signore e vedrai che dopo aver superato la prova, la tua fede sarà più forte. Amen. Infine, per concludere, voglio leggere quanto l'Apostolo Paolo dice di Gesù alla Chiesa di Filippi. Filippesi capitolo 2, dal versetto 5, l'Apostolo Paolo scrive così: abbiate in voi lo stesso sentimento che è stato anche in Cristo Gesù, il quale, pur essendo in forma di Dio, non considerò l'essere uguale a Dio qualcosa a cui aggrapparsi gelosamente, ma svuotò se stesso, prendendo forma di servo, divenendo simile agli uomini. Trovato esteriormente come un uomo, umiliò se stesso, facendosi ubbidiente fino alla morte e alla morte della croce. Perciò Dio lo ha sovranamente innalzato. Dio ha sovranamente innalzato solo Gesù. Non ha sovranamente innalzato nessun altro. Non voglio scendere in polemiche, ma l'unico nome che ci è stato dato è il nome di Gesù. Perciò Dio lo ha sovranamente innalzato e gli ha dato il nome che è al di sopra di ogni nome, affinché nel nome di Gesù si pieghi ogni ginocchio nei cieli, sulla terra e sottoterra, e ogni lingua confessi che Gesù Cristo è il Signore, alla gloria di Dio Padre. E ancora oggi, noi in questa sera, vogliamo confessare che Gesù Cristo è il Signore, alla gloria di Dio Padre. Amen. Vogliamo riconoscere che Gesù ci ha salvati. Vogliamo essere riconoscenti per il suo sacrificio. E voglio che impariamo una cosa: non pensare che nessuno ti capisca. Quando pensi che nessuno può capirti, sappi che Gesù ti capisce. Se sei stato tradito, sappi che Gesù è stato tradito. Se qualcuno te l'ha suonate, sappi che Gesù ha sopportato pure le botte senza reagire. Se ingiustamente sei stato accusato, sappi che Gesù pure è stato ingiustamente accusato.
Sei stato tentato? Sappi che Gesù è stato tentato. E non c'è nessuna tentazione che egli non possa comprendere. Amen. Identifichiamoci con Gesù. Vogliamo chinare il nostro capo. Alleluia.